Robo ti invito C'era che questo qua non erano tanto forti però ce l'hanno giocato un botto male noi Ok dopo tre partite siamo in 5 GG No perché alle 9 mi devo svilare alle 8 e mezza Ragazzi togliamo? Ah è toucher C'è eco Robo eco Robo Raga Fatelo tutti Erbo con sto accanto figa Ma no è quell'altro di solito In questo Si adesso l'ho chiamato preo Perché preo? No preo Non gli diamo Non rispondo Esploso Gli è arrivato il coronavirus in casa Caveira Eh? ah raga no andiamo no abbiamo bannato nooo abbiamo bannato che roba che cazzo prendo quindi roba non ho capito ah rotevo un secondo io ok ok che va da su non lo che fa una botta questa di farmi la sencilla raga raga quella cosa ci sono ah ma allora ripalla no ma ancora qua chiudi robo chiudi oh raga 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 sta botola vabbè vengo io vengo io lascia lascia stare vabbè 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 bella raga siete le brave persone ricky tutta a post noc sopra da me me vabbè rosario preso preso non ho più colpi raga dove stanno? dove stava Thermite? fuori la finestra c'è ancora? spottalo si, si, si tranqui Thermite aci dove era l'altra raga è fuori giusto? si, si tranqui tranqui sparate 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 un po' raga no, no, no non prendi la kill la voglio dire che se rimani in questa zona il nemico ti scoprirà no, bastardo figlio di troia hai la mamma puttana sei un bastardo ce l'ho io guarda, guarda come esco io guarda, guarda, guarda paluce movements guarda il resto tantino raga, qui mira bandit? prendo io, dai non lo prendo mai Mira, chi lo prende? Mira Ho bisogno di un Raga, mira Ma che mira? No, niente mira E la potevi... vabbè Poggio provare a coprire l'altro carastro Raga, rinforzate tutto L'altro carastro Io vado, io vado Sono tre botte Eh, io ne faccio due Quella che sta in cucina dovete fare Come lo dobbiamo fare? Dovete rinforzarmi Uno giù che ha un rinforzo O due rinforzi Qua, un attimo Qua, uno qua Qua Siamo a dieci di fronte E l'altro raga... ecco, bravo No, no, l'altro no Raga, ho bisogno che uno mi copri da sta porta E io metto lì sulle scale Ok, potevi metterlo sulle bottele Cerco di non far aprire Ti copriusti a priesa Ti copri ho preso le scale dietro Ok, coprizzo Cucchia fuori Reci ancora non c'è andare Aspetta Ok, z, z Z, z, z Z, z Niente raga, non so riuscito e mi son distratto Non ho sentito niente Raga ma è entrato Chi era in quella stanza No non piccare Non piccare fuori Eh da fuori Ho sbagliato tutto Da scale si arriva Dalla porta destra Bravo da lì No raga da lì ci sono i disini Non ho sentito proprio Non so perché Arriva Robo prefaila al tuo muro Non lì Ok ok è morto Calmo calmo Prefaila Prefaila ancora Tieni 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 quello Tieni quello Michael Tieni quello Tienilo Tieni così Sta plantando l'altro Tu tieni Tu tieni Ok Ok Ho preso un milizio Aspetta Tienilo Tienilo In basso In basso Ok Calmo Ricarica Con calma Ricarica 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 Devi capire dove sta Michael Devi sporci Devi andarci No non piano Non piano Devi capire dove è Avvicinati al diffuser Fake plant Eccolo No Cosa cazzo Ti preghi Mongo Dai Raga non ho completamente sentito Quando aprivano Serio Come prima Sì Eh sì Eh sì Eh ma Occio che Sì ma lo possiamo fare tutti Cioè Noi lo facciamo Io stavo giocando Il telefono Ah Raga Che gli stessi rinforzi Di prima Ma in questa volta Mettimi un cahide Sul garage Che è meglio No no Sì perché Non so perché Non ho completamente sentito Quando metteva la carica No Di fare quella lì Raga è un rinforzo In A Il muro di prima Sennò Sparcano tutto Lì Qua raga Qua un rinforzo L'altro cahide Mettilo qua Che è meglio La sabote Quella principale Di obiettivo Ok coprite come prima Mettono un cam fuori Stavolta se non ci aprono Mettono Hanno il toucher Lascia lascia Va bene così Basta che mi Oh raga Uno che coprirà Attenzione Ok C'è la camera Dall'altra parte È vostro raga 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 Tutti insieme però Prendete Lo chiudete raga Fatta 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 Ricomincia a coprire Come prima Guarda la cam Di là Non ci sta nessuno Dalle scale Che sta in di ca Bravo Ok raga Ho avvitato Che Bracciassero Non hanno più droni C'è un IQ C'è un IQ raga dietro Calmi Non piccateli Se sta andando Se è andato Che raga Garage Mi sa che non aprono Garage Non aprono più Mi sa È entrato Amaru Un altro Un altro entra Ah no no Sono io Sono io Michael mi stai coprendo te Sì Scale dietro Ok bravo Michael Bravo Michael Copri Copri Sempre lì Ultimo attaccante Rimasto in vita No Scale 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 Bomba Vai Scale Vai Fai il giro Bravo Ricky Bravo Ricky Vai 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 È tuo Ricky Te lo mangio a colazione È lì Vai vai Pane e Nutella No no era su scale Non so No bro Calmo calmo Torni in obiettivo Torni in obiettivo Dove stare Via via Camperate in obiettivo Raga Camperate sulle porte Raga Camperate sulle porte Basta Vai Gigi Stavo aspettando che tu finisse Quella non entrava ragazzi Sparava io sparava Robo Sparava Pitch Madonna No no Non entrava più nessuno Robo Sparava Da Da morto Così Due che vanno su un Ibane È un Qualcosa Io prendo Prendo È un Cali Va bene Prendo io il Bano Ibane cavi su Diffuser Oh Sì Qua il capo sono io No ok Termite Compra due Raga mia mamma Termite Termite Perché Termite Un Termite Ricky su con me Anzi No è meglio È un Cali Un Ibane su Perché Se c'è Il Robo Dobbiamo prendere Tutto Dobbiamo prendere Tutto il piano Raga Dobbiamo prendere Tutto il piano Dobbiamo prendere Tutto il piano Andiamo tutti e cinque Da sopra Stanno giù Allora andiamo da dietro Io con Ibane vado dietro Foco all'aperto Io con Ibane Pitch e mi devi lanciare Così Pitch mi devi lanciare Un acino Eh oh Ciao Devi lanciare Una granata Due granate dove c'è il drone Robo di droni E distruggi robo Ok Ok Ci sei Chi è con nessuno Raga Ho detto uno con me Ho detto Stefan con me Minchia arrivo dai Passate C'è caid C'è caid qua Nuovo caricatore Attento ste Non ti sporgere Fammi lo dronare ste Te lo drono Ok ste puoi entrare Libero libero Entra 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 Ste no Passiamo da sopra Ste cambio i piani Cambio i piani Andiamo a fare bottele Ok ok Noi andiamo a fare bottele Vieni ste Andiamo ste andiamo Ste coprimi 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 Ok Andiamo a andare su Sopra se Caid preso Cambio caricatore Faccio le altre Dov'è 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 guamai No Visto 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 Preso Apro bottele Apro bottele Con calma Con calma raga Raga io entro da vino Io entro da vino Vai vai Distraete Ricercate il plant Vai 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 Sono entrato in bomba Mamma mia raga che attacco Bello per loro Io ne ho portato i due Te ne ho portato i tre Se gatti Se gatti Se gatti Se gatti Figa Stessi operatori Li avevano presi per andare su E giusti l'avevo preso a cazzo Raga Prendi il nomadro Guarda Quasi cosa Prendi il nomadro Sleggio se passi da garage piccola E vedi non dare su Raga gli altri da sopra No dico garage piccolo Perché vorrei Usare termite Per andare ad abbracciare il muro Quello lì delle scale Sotto ancora Ma sei serio Niente Andiamo sempre sopra Stai prima Andiamo sempre da sopra Ah io raga Io boh Non me lo aspettavo Ah no Vigil Prima non erano tanti esterni Vigil Stanno andando sopra eh Dobbiamo dronarcela su questa C'è già un drone su Ne sto portando Bella Bella Attento No ma perché Perché urla Ha fatto Oh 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 Fianni il partito L'orgasmo Stai dove stai Io Qui Da qua dove dobbiamo andare Lo so lo so Lo so Drono Oh no Vigil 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 cucina Entro Eh l'ho smirato Eh l'ho smirato Stai L'ho smirato Da dio Bravo stai Io l'ho smirato Ok raga Zitti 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 Ok Rook E un altro Dentro Stanno Nella bomba Caid E Rook Caid E Rook Bravo Ricky Non ce ne sono più fuori Mi sa Non sono sicuro Però Stai Devi affacciarti lì Raga cercate il plant Chi ha il robo Ok coprilo Coprilo mentre cerca il plant Chi è Wamai Vai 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 Coprilo Copritelo Copritelo Vai coprilo Vai planta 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 Ok Raga copritelo Vai mettiti dietro al muro Ricky Mettiti dietro al muro C'era Ricky l'ultimo E Sanzino Sanzino E tu o se Raga Sanzino Sanzino Raga attenti Bello Io Michael hai forma E' utile Michael Bello